Lo ripeti? Sono sicurissimo, allora un po' che non calco i campi Se stasera entro per dieci minuti non mi tiene nessuno Mister? Mister? Non credo Va bene Telefono Mi ha più Mi ha più Mi ha più Beli Chiamai il gallo Beli Siamo lì? Siamo lì, sì, siamo lì su